Pronto? Giselle No, sono magnotta Giselle ho avuto un incubo Ma che è successo? Sono sul mio iote e Ma io che c'entro? Ho sognato di annegare in piscina Ah, ma senti, guarda qua Qua veramente È orrendo, disgustoso Ma me che me ne frega Io sento, porco figlio Adesso me lo fico i coglioni Mannaggia la madonna Basta Vabbè, ciao Ti chiamo dopo Ah, no